26 maggio 1624 Cu corpo marturiato a Chiano Monte Venerato Arrivo un capo, mi manca uciato A voca è asciutta, riognellato L'acqua fresca, nasciaca, incaghiata Sana l'arma mia disperata O me corpo arrivisci, e grande Maria Hai ora avanzi a Santa Rosalia Girolam, bedra, imeo sasucca Cercale, trovale, pe summa pietà No posto segnaliato, o corpo è abbandonato Beata, abbalata, catenicum migliata Nociavoro di sciuri, chi ubedri Acchiano no munti, picciutteggi Mentre un miracolo, iunci a sanare A carne è abbiata a macerare Un libro dedicato alla patrona di Palermo Nel giorno dei suoi festeggiamenti Rosalia, il conto del festino palermitano È un racconto in versi, in dialetto palermitano Sui eventi che hanno portato Alla nascita del primo festino di Palermo Il 9 giugno del 1625 Il libro si compone di due sezioni Una dedicata rigorosamente alla vita della Santa E l'altra dedicata al culto proprio dei giorni Del festino di Santa Rosalia Una poesia dedicata a Girolamala Gattuta Una ricamatrice del paese di Ciminna Che sale sul monte Pellegrino Con il corpo già distrutto dalla peste Ricordiamo che la peste è arrivata Nel porto di Palermo I primi di maggio del 1624 A bordo di una nave proveniente da Tunisi Una nave che porta con sé un carico di mercanzie Di doni destinati a Guglielmo I il Malo Il re normanno di Sicilia Una nave che non dovrebbe entrare nel porto di Palermo Ma ha un patentino nautico Contraffatto dal consolato francese E per questo il vice re Emanuele Filiberto In sicurezza tra virgolette La fa entrare nella città tutto porto E Girolamala Gattuta è fra i palermitani contagiati Girolamala sale disperata il monte Pellegrino E vede scendere dalle pareti rocciose della grotta Dove era morta 500 anni prima Santa Rosalia Dell'acqua si disseta con quest'acqua E guarisce istantaneamente Dopodiché si addormenta Nei suoi libri è importante mettere in risalto Il fatto che lei dà particolare rilevanza Alla lingua siciliana Sì ho scelto il vernacolo palermitano Perché da sempre sono convinta Che sia la strada più veloce Per arrivare al cuore dei miei concittadini Per arrivare al cuore dei miei concittadini